qui c'è il messaggio. Perfetto. Sì, grazie. Lo controlliamo adesso per vedere come il messaggio. Sarà ottimo, non ho dubbi. Grazie, grazie per il professionale. congresso, grazie mille. Grazie. Grazie alla Dunque signora perché la lettera di Francesco Rutelli, dunque. si accomodi. Sì, grazie. Ecco. Allora, Sì. oggi 16 novembre 2020 alle 10 nella sede dell'Oasi da Bucarest è stato firmato l'accordo di partenariato e collaborazione tra l'Associazione Italiana di Romania, Roasit, rappresentata dal Domnul, Sì, signor. cos'è il Domnul? Signor Messier Grosano, presidente. Scusate, sarebbe meglio parlare del PD e dell'istituto, sì, certo. perché abbiamo due, dunque Hai ragione. Luca Bader Qui io dovrei andare come IDE, cioè è meglio per voi, se e no, io d'accordo? PD. È una doppia rappresentanza. IDE. IDE. I- E I- se vuole qui rappresentante sì, Partito Democratico Europeo e Istituto dei Democratici Europei, giusto? Sì. Rappresentato da Luca Bader. Così avete una doppia, una buona cosa. Va bene, sì. Capisci? Deci aici Victoria uite Bravo, François. ca și Occhio. Institutul Democratic European, care este așa și scoatem Dunque trei. è necessario, sì. Va bene. E poi ho scritto così: la Roasi sostiene Sostiene. le iniziative del EDMS e quanto segue del Sì. Partito Democratico Europeo per organizzare eventi. La stessa cosa è l'ID, perché il PD Vittore! Ah sì, è vero. è l'ID perché è proibito per un partito politico di finanziare delle cose così. Auzi, Victore? Aici e la fel, dăm puțin. Și unde e scris partid și partidul de și Institutul IDE. Da? Aici. Institutul Democrat European. Proiectele. Progetti. Ah, Progetti. ok. Unde? E il partito Sì. PD, IDE, come ho scritto qui. E la stessa cosa dopo PD e No, peste tot unde apare PDI, E Da. IDE. la stessa cosa dopo. Peste tot. C'hai peste tot, da? Și Sì. IDE, ca să È fie. necessario aggiungere Sì, certo. l'ID, perché l'ID Certo. da una fondazione può aiutare i membri a livello finanziario. Non è possibile per il PD e Esatto. sì. Esatto. In quanto riguarda, vorrei chiedere una cosa, Certo. in quanto riguarda i nostri progetti, perché abbiamo alcuni nostri progetti, Sì. non Mhm. uno, più progetti, Più di uno? Sì. progetti europei, Sì. nel senso che l'associazione vuol creare questo tramite Liceo Dante Alighieri questa sinergia, però abbiamo bisogno un po' di spazio, non è che qui vi faccio vedere anche la sala dei corsi di lingua italiana, anche per altri corsi di insegnamento, anche corsi pratici, tecnici, Certo. di cucina, ma diversi corsi. E anche un'altra sala dove ci incontriamo, dove c'è anche un pianoforte, organizziamo piccoli spettacoli, però poco spazio qui. Noi abbiamo l'intenzione di creare un sistema per portare avanti anche da Bucarest per visitare la Bucovina, Sì. per visitare anche altri posti, però dobbiamo, se per caso possiamo invitare anche gli allievi dall'Italia per un scambio con il nostro liceo Dante Alighieri, Capisco. però dobbiamo essere un po' preparati, non possiamo
adesso è difficile, però vogliamo creare il nostro, tramite questo progetto vogliamo creare un sistema ben organizzato per un po' di condizioni. Sì. E in questo senso abbiamo deciso di portare avanti un progetto e per la minoranza etnica italiana, senza altre minoranze, perché ognuna minoranza ha il suo, non lo so, la sua politica, non sappiamo Certo, cosa capisco. pensano i tedeschi Certo, per caso. certo. Se possiamo avere un sostegno a livello politico Europeo. europeo per di sostenere questo progetto. C'è un progetto sulle minoranze in generale? Sì, Sì. un progetto Penso che noi possiamo provare a... Sì, sì. Cioè, Dobbiamo verificare, ma Sì, io certo. sono sicuro Certo. ci sono aiuti, Sono d'accordo. crediti, eccetera. A Bruxelles sì, abbiamo un documento sugli aiuti dell'Europa e un assunto di tutti gli aiuti possibili in Europa per l'Unione Europea. Dunque è molto semplice, sto per verificare Ho capito. nella lista e dunque dopo abbiamo la possibilità di aiutarci, di aiutarle per la domanda, ma è necessario prima di verificare. Ma Certo, programma, certo. sì. Ma infatti Sì. la cosa positiva... sono i moduli, sono tutti quelli che noi ci occupiamo di tutto, perché anche il nostro patrimonio non è che uno piccolo. Certo. E No, ma infatti la cosa positiva è che noi e tutti i nostri, François sta di gruppo al Parlamento europeo, ha una posizione molto importante. Noi abbiamo deputati europei, quindi se c'è da fare anche attività di lobby di questa cosa a Bruxelles, la facciamo. ok. Non Ok, garantiamo perché- naturalmente, vediamo come Ah come è sì, possibile no, farla, perché ma di questi certo sono ma le esigenze, diciamo. mi sembra un ottimo progetto, tra l'altro. Sì. Sì. Perfetto. Le esigenze in quanto riguarda complessità e poi in quanto riguarda il professionalismo di compilare, no, il progetto, perché questo è molto importante, ma è chiaro che non dipende da voi, però da quegli altri No, noi- punti di vista però è per utile- sostenere un progetto, se è un progetto intelligente, Esatto. ma No, esatto. è un progetto che No, no. va bene e poi si vede che è un progetto intelligente, visibile, tutto, Sì, ma sì, credo sì. che anche da parte vostra è un... Noi infatti è molto utile, noi poi ci siamo, faremo questi non è possibile aiutarla. Sì. Perché tutto è collegato con l'associazione, con il liceo Dante Alighieri, con il tempo libero, after school come Sì, si sì, certo. chiama, questi progetti after school che a noi ci interessa molto perché sviluppiamo così anche Ottimo. sì. Firmo? Sì, Tre copie ma, facciamo. se vuoi ti lo leggo, no? Ah sì, sì. Ma io vedi che capisco tutto il rumeno. Roasit sostenerà tutti gli eventi, organizzare gli eventi con carattere culturale, scientifico, politico, sociale. Perfetto. Roasit deciderà in congresso l'adesione dei membri nel partito e all'IDE. Bravo. Roasit sostenerà i progetti del partito e IDE in Romania. Esatto. No, normale perché è così. Poi PDE e IDE sosterrà i progetti dell'associazione nel settore culturale, scientifico, politico e sociale, sostenerà le iniziative dell'Associazione Italiana di Romania in quanto riguarda l'integrazione europea, credo che Esatto, il esattamente. processo continua, non è che è chiuso. Esattamente. PDE consulterà l'Associazione Italiana di Romania i politici legati alle Nelle minoranze politiche legate. etniche, basta. Mi Questo sembra è un ottimo. progetto molto, diciamo, un accordo semplice, però è scritto tutto perché gli altri Ne ho uno ancora. sì, ce n'è uno ancora, uno per Ok. Sì. Perfetto. questo
questo accordo rimanerà ecco, anche qui devo firmare. Am rugămintea că la sfârșit, după ce se termină discuția, să faceți o poză de grup. Se possiamo alla fine fare un foto Grazie. insieme Sì, per la nostra ovviamente. rivista, Assolutamente. per il nostro giornale, anche per la... Sì. Perfetto, Sì. bellissimo. Sì, sì, sì. Siamo a posto. Cu dulce graie, cu dulce nume, cu suflet mare îngeresc. Sunt doar dragi surori pe lume și pe amândouă le iubesc.